È così carino. Quanto diventerà grande? Beh, dipende da quanto amore gli darai. Clifford! Zio Casey! Siamo in ritardo per la scuola. Riguardo al cane! Clifford, lassalo! Salute! Mettiti sulla bilancia, bello. Scriverò solo pesate. Clifford, no, non prenderla! Oh, no. Clifford! Questo cane mi sta sfinendo. Guarda, stanno giocando. È ora di dargli da mangiare. No, no, non prenderla!